Un diluvio di mezz'ora appena e la città trasformata in una Venezia sulla terraferma. Strade come corsi d'acqua, vie simili più a fiumi in piena che a lingue d'asfalto. Pochi istanti di una grandinata intensissima ed è qua tutta a bordo strada. È bastato questo, sembra che praticamente abbia nevicato per ore su tutta Padova. A lato strada in pochi secondi è un cumulo di ghiaccio precipitato dal cielo. E scatta l'emergenza, la città in ginocchio dal diluvio senza sosta, rotonde trasformate in isole che emergono a malapena. Le auto stanno praticamente planando sull'acqua, mai nome più adeguato a viale della navigazione interna come in queste ore. Proprio nell'ora di punta Padova si paralizza, centralini dei soccorsi presi d'assalto, ore e ore in coda per tornare a casa, via Facciolati, via Canestrini e Crescini. Qualcuno prova ad avventurarsi lungo strade alternative, ma l'acqua lo costringe a fare marcia indietro. Ma quindi qua è tutto bloccato fino a... Sì, lì c'è una macchina ferma, un'altra si è appena fermata sulla sinistra, che praticamente si è rotta, ha fatto fumo dal motore. E guardate, questa è via Forcellini, praticamente tutta allagata, 800 metri dall'incrocio con gli Argini fino a qui, arrivare in centro città quasi, tutto allagato, completamente allagato, le macchine vanno sì e no a 5 km all'ora e molte si fermano perché l'acqua raggiunge il motore. Lì sotto noi abbiamo le cantine. Costretti a sguazzare in questa immensa piscina, allora ci si organizza con mezzi di fortuna. Le auto sono ferme, un intero quartiere bloccato. Qui siamo a Forcellini, praticamente un immenso lago, parcheggio, la strada che ormai è trasformata in un canale. Qui camminando troviamo addirittura i limoni, pezzi di frutta, perché qui c'è un ortofrutta. Arrivano qui trasportati dalle onde, vedete, delle macchine. Laggiù ce ne sono anche di bloccate a quel distributore. Sì, me le sono tolte, piuttosto di non rovinare le scarpe, rovino i calzetti. Sono le auto e entra tutta l'acqua. Cambiate il pavimento due volte. E dopo la bufera, qualche minuto di tregua, spunta persino l'arcobaleno.